Buona tardi chichita! Ma tosta! Che cosa? Le banane! Noi siamo maestri di Bairos! Ma quali chichite chichite? Che banane è banane! Noi siamo maestri di Bairos, entiende? No ma maestri di Bairos! Maestri di Bairos lo siamo! E che volete? Non siamo maestri di Bairos, non siamo venuti qui? E Petro, io sono maestri, tu sei apprendista e se per favore non ruoma la velota! E che vi sono capito? Aspettate che ora vi chiamo anche tu! Ma come? Mi sa che a chi siete un po' li ricchi spintolini! E aspettate ecco se non vi muovete, avete capito? Ok, aspettiamo ecco! Carlo, ma dimmi un po' una cosa! Ma non teniamo da parlare sempre a cucina! Ma io non con uccelli mi sono piatti, pure aver vergogna! Sì, sentiamo Petro, questa è la moda di me! Se voi lavorate, avete fatto i sacrifici, ci stanno la crescita! Eeeh, quando ne va a fare per campare? Ah, si sa che cosa facciamo? Passiamoci la parte! Che la roba sta sopra un petto per spraggellare! Eh, no poi! Prendiamo l'uomo! Finito! Unito! Scusa addosso! Scusa addosso! E da tempo che hai aspettato! 2-3 minuti! Vero Petro? Scusa addosso! Scusa addosso! Eh, scusato! Questi dei pallerini e delle torres, forse vengono in giù, sempre a metà! Forse a voi! Eh, se capite, per favore, voi vai chiamate! Poi, se non c'è pure a te! Oh! Io andrei! Guardate se volete! Scusa addosso! Ma! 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 pure in che si può puntare! Guarda! Ma! Usted non vai là? Eh! Eh! Guarda! Eh! E dai tu che viene a fare il scarpetto, lo scendete come se mi è già passata la molla! Io non mangio! Dei gusto! Eh! È quattro ore che mangio i gusti! Eh! Por favore! Eh! Signore ma! Prima lezione! Mambo! Quattro movimento! Un, dos, tre, quattro, cinque, sei, sette, occhio! Eh! Scusa signore ma tu hai detto quattro movimenti con da fleva! Quattro la deriscia e quattro la suetta! Ah! Quattro solda e quattro stu! So, capisci! Un, dos, sei! Un, dos, sei! Lucicato e un valente! No! Un, due, sei! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti